Allo, qui Reisive e benvenuti ragazzi su un nuovo appuntamento, solo per te li che siamo, è il 3x3, è il 3x3 standard Siamo tornati dopo un po' di tempo E siamo sempre platino 2, divisione qualcosa perché non mi interessa Siamo con Alcorius e Zinc contro Caban, Mokai e Sisson Usiamo sempre l'octane Qua prendo il boost e lascio il mio compagno combattere per il suo destino Ok, lui qua c'è Vado, la prendo io, la tocco una merda Faccio il doppio tocco che non dovevo proprio fare Ok, sono al centro, c'è lui, va bene Mi sta laggando? Sì Non laggo mai giustamente, me ne cisto e laggo Ma è la cosa che più mi piace Un rimbalzo di merda Ok, passo, sono al centro amico Eh, oh, oh Il boost Ok, guys E, ops, oh, eh, ops, colpa mia Vai, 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 vai Quando ci vai, quando ci vai, me lo devi mandare il messaggio Ragazzi, oggi sono lentissimo, sono stanco Oh, fuck Come on, thank you, man, I appreciate it Vai, passamela tu, grande No, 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 dai, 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 ce l'avate voi Ve l'ho lasciata Ho fatto una finta perché ci stava andando Ma che sta facendo? Non è il tuo con la palla Capite, lo so Va bene, va bene Molto bravi Oh, fuck Ok Lunga, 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 lunga Che cazzo è sta cosa? Con più lunga Spingi il pedale Prendi il boost, prendi il boost Io lo levo Prendi la palla Vai, amico Non fareste caschiate Ah No No, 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 ti prego No No Ok, ragazzi Sto giocando malissimo Però, però Quali non segnano Quindi la cosa è positiva Ok Sono al centro No, tralascio, tralascio, tralascio Va bene Torno C'era bisogno? Sì, perché il mio compagno è Sky Oh my god Look at the shop Ok, non commentiamo L'accaduto, ragazzi Può succedere Sono dettagli, dai Va bene Ok, vado io, tranquillo Non so Che possiamo fare Analizziamo la situazione Perdere? Sì Abbiamo analizzato La palla Non me Va bene Io non sono rotondo Ok La palla Oh fuck Oh no Non ci devi andare Io sbaglio il passaggio Era un passaggio Oh bravo Nice Buono Eh Buono Vai che la farsura Ci assiste Dai Vai, vai, vai Che sono peggio di noi E ci vuole, ragazzi Va bene Bravo Ma che fa quello? Non l'ho capito Stanno troppo attaccati Comunque Ok Quel booster mio Sì Vai Buono Va bene così Oh fuck Buono, vai Sono al centro Ce la fai Dai, dai, dai Buono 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 Ok Non c'è il boost Eh Oddio Ah Ok Boost Boost Lo stralascio È mio Ok Oh oh No Peccato Non ci ho creduto Ok Ora me la devi crossare Me la devi crossare Perfetta Mamma mia Mother Ok Ok Va bene Va bene Abbiamo fatto Delle cose Un po' sciocche Io ho provato A fare l'alflip Ma l'ho fatto Una mezza Poi ho parlato Il tiro di quello Che è successo Tante cose Ci stai Su successi Che sto bagnando tutto Ragazzi E' successo Come non giocare A Rocket League Questo E mi fatti pure Boost E' bravo Amico mio Dov'è Oh A portiere Ma che cazzo Fai Ok Ragazzi Ragazzi So fucking So fucking Bad Io so fucking Bad Io so fucking Eh Sì Onestamente Si si potrebbe dire So fucking Bad 40 punti Ragazzi Come l'ho fatti Non lo so Si può Possiamo intitolare Questa partita La peggior Partita di sempre Ci sta Comunque è molto attuale Col video Ok Va bene Eh Oggi Non sono per niente In forma Ragazzi Il caldo Si fa sentire E 40 gradi Si fanno Purtroppo sentire Non riesco Niente a ragionare Ok Ok Ragazzi Facciamo finta Che Sono stato Bravo Sono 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 Molto Molto Bravo Se il video è piaciuto Mi piace Commentate Iscrivetevi al canale Disco Le cose Che è Ciao